Buongiorno a tutti ragazzi, sono Sowing e mi trovo contro Nova che purtroppo non può parlare. Stiamo qui con il nostro primo video su FIFA 14, un Walker Match. Buona visione a tutti! No, io la voglio bianca! Che squadra di merda! Non è un attacco, lì ci dovrebbe essere... A me sta zitto va. Ciao a tutti da Fabio Gherese e Beppe Bergomi, in collegamento dalla Nord Bank Arena. Ciao a tutti, è sempre un'emozione assistere a una partita in questo stadio. Le due squadre passano dalle parole fatti, il campo da Renzuolo a dietro. Forza! Tu guarda! Parti traverso. Cardoso! Palla ribattuta ma ancora in gioco! C'è Capito! Guarda! Il brutto sai qual'è? Il brutto sai qual'è? Il brutto sai qual'è? Che io lo sento a lui, sulle cuffie di Xbox, però lui non può parlare. Quindi io lo sento urlare, io lo sento urlare, bestemmiare, di tutto e di più. A me gli faccio 7-8 gol. No, non è vero, forse due. Pogliade. Amsink, un cazzo! Fallo un cazzo! E' un cazzo! Porco Dio! Su madre, gli piace la banana! Abbiamo iniziato a giocare a FIFA tutte e due insieme. Solo che lui ha messo un po' meglio. Sì, non è vero! Aiuto, ma non fai un cazzo! E ora te lascio palleggiare! Un contrasto davvero vigoroso! Ma lo faccio, vedete? Faccio fallo, mica madonna! Una schizzaria dopo il contrasto! Si avvicina l'aria! Guarda! Guarda sto fio! No! Se sei cagato in mano, eh! Beh, ho messo Pjanic, no? Poooo! E' troppo cascava! Oh, sei uno stronzo! Che c'è posso fare? Ma te faccio vedere io! Metto... Un bel tiratore! Oscar! E ora te faccio vedere io! Degnamo Oscar! Non è vero! Ops! Cardoso! Ops! Ops! Gah! Porca madosca! Mo ti faccio bestemmiare, eh! Mo guarda, eh! Sì, sì! Ma tu guarda! Lo potevi fare un po' più avanti, no? Eh, bello! Complimenti! Rosso diretto! Guardalo, guardalo! Sì! Eh, ma perché me l'hai fatto sulla linea? Guarda che c'ho un giocatore che se lo metto in campo ti rompo il culo! Porca madonna! Sì! E non hanno sfruttato il dovere, cacciolando! Spazio per tirare! E manca la rete del culo! C'ho il giocatore che ti dico io, se lo metto da dove ho tirato io, da dove l'ho tirato io, ti ammazzo! Se lo metto, ti rompo il culo! Via, amici! E' intervenuto sulla palla, dimostrando un'ottima visione di gioco e senso della posizione! Che palle! Sì, buttate un altro po', buttate un altro po', che tanto vi tutti i rossi diretti! Ammazzo! E' come un porcio! E' come un porcio! Lui suda come un porcio, vedi? Eh beh! E' come un porcio! da niente da niente! Ma ti faccio vedere io Oh, via di puttana Ma ti faccio vedere io Aspetta No, no Allora Allora, vediamo un po' Allora, mo ti faccio vedere io Se... Mo ti faccio vedere io che cosa ti faccio Mo ti faccio vedere io che cosa ti faccio Sprigati un cazzo Adesso ti faccio vedere Adesso ti faccio vedere Fatto No Che cosa ho fatto? No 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 Ma dai, ma guarda Porta vuota Non ti faccio vedere Eh, guarda che figlio di puttana Bravo Grazie, mi ha regalato il calcio d'angolo Mi ha regalato il calcio d'angolo Mi ha regalato il calcio d'angolo Fino a fiolo me l'ha dato Fiolo de boia de Doia de Palla via Mo ti faccio vedere Ivan, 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 Ivan Eh, porca madonna Ivan E per questo fallo L'arbitro ferma il gioco Già battuta la punizione Per questo L'arbitro Certo Gatto E gli avversari Riconquistano la palla Grande tiro Si opponeva il corpo Eeeh Sì, sì Mo ti faccio vedere Boia Boia de Io faccio schifo Tu m'ha preso Tu m'ha fatto subito farlo Pazzamoria Notte natale Sì, ma sa che ti attacca le cuffie del merda Che c'hai le usa e getta Sì che te sento Sono gli altri che non te sentono Compratele le cuffie No, non è che potremmo sempre Sto a fare i video Eh Eh Sì, tu un cazzo Interrompe l'azione avversaria Chiude il triangolo Oh Fuori gioco bello Sì, tu un cazzo Sì, tu un cazzo Sì, tu un cazzo La mera Modemagno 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 Porco Sì, tu un cazzo Sì, tu un cazzo Dove cazzo Tiri Eh sì, hai sbagliato pulsante E' riuscito ad attivare il pallone Tutanto che semplice Alex Lovitz Brutto intervento il direttore di casa A bello È il terzo cartellino che è qui No, non è vero Questo ho preso io Giusto l'intervento degli altri Entra pulito sulla parte Fuori gioco mito Ho tirato troppo forte Pochi Ce n'ho pochi dei crediti Pochi Se te dico pochi Sono pochi Tipo non c'è stato Dopo sì, te lo do Sto luciano del merda Lo devo togliere dalla rosa Guarda che figlio di puttana Cercano il top Mo' devo accedere Metto Oscar Non è Oscar È questo? Vabbè è uguale Ormai ci sto Oscar, cazzo Sprecato il cross Che cade nel disegno Palla fuori Caccia d'acqua Ma che cazzo ho fatto? Ha interronto l'azione Con un campetto Dire che testito Grazie Oh, te la zoppo Te la zoppo No Non ce l'ho riuscito È riuscito a liberare Olè Si libera Grazie al passaggio Ecco che tende il tiro Non trattiene La palla La palla termina fondamentalmente sul top Eh, si De guarda i cani Intanto Butta la farla State fuori Te l'ho detto Che moda A zoppo Pallone che torna In possesso Pianic Porco Dio Lo sai che c'è La maglietta De Boateng Eh Per mio C'è la maglietta De Boateng Quale non te dico Io ce l'ho Beccoddio È baffanculo Porca madonna Quasi eh Il lancio tre da 10 persone A spazio Balla poi Madò Te la sei vista brutta qua È riuscito ad artigliare un pallone tuttanto che serpice Esce di pochissimo Un'altra volta E che cavolo Resta pur sempre la prudenza Per questa conclusione dalla distanza Accalciato da distanza proibitiva Non trovando un gol per pochissimo Che cazzo Mi è sembrato di vederlo un po' in sicuro Vabbè se volevo finire la partita così Se non hai capito che adesso attacco solo Anche se ti riesco a fare un gol solo Schneiderlin Ah Grazie No che non c'è sta Te l'ho detto che non c'era Oggi si è vista una sola squadra in campo